ma non parla più ah ora parla eeeh ciapa aspetta cosa che gli voglio far dire ciapa ma perchè non parla quando parlo io cazzo ma perchè non parla quando parlo io cazzo eeeh anche bella si che bella che sei che patatino che sei ma quanto sei piccola tutta sdraiata a terra pulisci il parquet leccalo come che schifo o no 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 buona sera a tutti Che mi abbassi? Che mi abbassi? comunque volevo solo dire che mi tengo sempre in forma per andare a lavorare non mangio mai al mcdonald mai mai proprio è vero Yavali? siamo le ballerine perfette perfette mi è ladire perfette quality mangiare occurring quindi la parola dov'ai vedere la sua li migliore Ride, ride on me both. I got her hair, but her hair soft Volevo soltanto dire che mentre le mie colleghe sono Panda parte, volevo dire che le mie colleghe sono andate in auto grill a mangiare Io sto resistendo, sono in mochina da sola, mi saprò mangiare il panda, vi giuro sto piangendo Vedete la goccia Grazie Faccio, faccio Faccio, faccio I lo li di questo Come us ho Grazie a tutti!